E' bello essere solo io e te Posso fare un giro? Certo amico, siamo qui per questo La corsa è finita Ehi, ferma piccolo, tu non puoi salire Perché no? Devi essere alto almeno quanto il tentacolo Ma guarda, manca solamente un millimetro Via, togliti dai piedi, mi stai bloccando la fila Grazie tanto Ah, mi dispiace Junior, sarà per l'anno prossimo Guarda, vuoi fare un giro su quell'altra? No, niente giro, d'accordo Senti, che ne dici di una mela candita? Ti va una mela candita? Te la vado a prendere Oh, il piccolino non ha potuto fare il suo giretto Come mai? Avevano paura che tu facessi la pipì nel pannolino Ehi, penso di somaro Ehi, fermi Deve essere dura essere uno schifoso microbo Allora, siete pronti per divertirvi? Sì, sì Sì Bene, allora leggetemi forte Perché diamo i via al crazy dance Il bello matto Ehi, penso di che tu facessi la pipì Robota che minucce ! Forza ! Più veloce ! Più veloce ! Più forte ! Più forte ! Sede ! Sede ! Sto per vomitare ! Sto per vomitare ! Oh mio Dio ! No ! Oh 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 !